E' abbassato un po' che sentiamo le macchine E' abbassato un po' che sentiamo le macchine E' abbassato un po' che sentiamo le macchine E' quello di ieri E' abbassato un po' che sentiamo le macchine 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 eh sì, è quello e e e e e e e e Grazie a tutti. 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 Vabbè lo metto io. Vabbè lo metto. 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 Vabbè. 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 Certo, chi bella? Ah, non è bella passeggiata? Certo, chi bella? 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, ho capito. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No margini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vai a spingere. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.